Potevo lasciare parole sbagliate o ripetute, ma ho deciso di avere la fede. Tutto è rimasto nel mio scheletro e anche più sotto, protetto nel centro, spavigliato, mal scritto. L'attenzione è ancora nel gioco, insisto. In fondo, volevo dire che ho imparato a guardare, che vedere è un dono per pochi. Non sono mai precursore, poi sempre in anticipo di quei cinque minuti. Corrompimi, aiutami, intanto cedo questo ritmo storato a chi saprà farne tesoro. Nostra luna, a presto, a dopo. E non faccio. Grazie. Grazie.